La regina di mezzanotte si libera della corona che non sa di avere e si veste da pappagallo. La pioggia bagna gli occhi sbarrati. Ma non c'è solo pioggia a questo mondo. Sì, c'è anche un cuore di donna illuminato dalla lampada di un mondo perfetto. Un consiglio. Osserva dappertutto, ma non all'interno di te stesso. Non sono d'accordo. Quando cambia il vento si possono ingannare dispositivi mentali e baciare all'improvviso chiamo. Ma poi? Faremo un brodo di bugie e ci rompremo le mani che scucite. Tabelle e banane! I palmi delle mani chiederanno affetti e guanti. Tutta la totalità della mattina vivrà in schermi silenziosi. L'abito sarà divino fragolino e vedremo scintillare scarpe da tennis e mocassini. Beh, certo che è strano. Cosa? Come finisce? Cosa? La vita. E inizia la vita. Dov'è un'idea? Che accolga nel suo ventre tutte le cose che non sono state. E immersa nel futuro, grida. Mentre nuove speranze ne escono. Ne ho mai. La vita che nasce. La madre che grida, delirio che cresce, speranza esaudita, che appaia indistinta, splendente ed oscura, e tutto ti avvolge. Di cosa hai paura? La madre di fame, la madre di sole, ti nutre e ti legge i pensieri e parole. Non chiede mai niente, fin troppo ti dà. Tua madre ti perde, tua madre ti ha. Rinchiude il tuo volto in un muro d'amore. Ti dona il suo corpo. E non è un'illusione. La madre divina, al di là del suo bene, si sente incosciente, si sente in dovere. La madre che ha forma di bestia adorata, a volte affettuosa, a volte è irata, di certo è imperfetta, di certo è delusa. La vita sua colpa, la madre tua scusa. Ma è sempre una madre che in te ammirerà la propria esistenza e la propria realtà, finché lei continua a rinunciare per te ad ogni sua scelta e ad ogni perché. E fu una madre a stringere la corda, tanto stretta e lunga, talmente troppo corta, con cui legarti in un nodo di pazienza per esserti vicina, non solo al tuo cuore. Ancora una madre. Al poco tuo presente dedica il suo tempo dicendo non è niente, ma tu fuggirai appena tutto accade, dentro ad un ventre, chissà se di una madre, e nascerà di nuovo, ma non sarai più tu, un figlio di te stesso che non vivrà mai più, e tutto è come sempre, tutto è già cambiato, tutto è superato, tutto ricomincia, e un unico sé si è di nuovo incarnato in un io separato e si attende e si annuncia in tutto ciò che non era mai stato. Nel pomeriggio dorato le piccole mani del bambino di sogno che attraversa una terra di sogni selvaggi e chiacchiera amichevole con la pietra o la bestia. Rimaniamo giovani, per Dio! O viviamo eternamente. Alcuni sono come acqua, alcuni calore, alcuni solo una melodia, alcuni solo rumore. Ma poi tutti diventano nuvole e galassie. Perché non rimangono giovani? Perché non rimangono se stessi? Tanti sogni che oscillano nell'azzurro, neon sul mio giubbotto di pelle. Siamo silhouette su luci di cristalli e abbiamo fretta. Aspetterò stasera qui, il mio, il sole sorgerà, da domestici inferni, sopra i monti e le valli dei paesaggi più interni.
sopra i mari e gli uccelli, che riflettono i cieli sulla terra e nascondono i profondi misteri. Sopra uomini e donne, superati gli inverni in cui hanno lottato, pur sentendosi inermi. Sopra i servi e i ribelli, che non sono nemici, ma soltanto più o meno rassegnati o felici. Sopra i matti e i sapienti, ugualmente dotati di saggezza, ma non equamente ascoltati. Sopra i vecchi e i bambini, che si sentono sciocchi a non fare carriera o cercare altri sbocchi. Sopra gli alberi e i fossi, che in un senso o nell'altro, a livello uniforme delle cose, non stanno. Sopra i varchi e i confini, che dividono il mondo in chi passa e chi resta, chiuso dentro il bisogno. Su montagne nebbiose, distaccate da tutto, sopra valli ignorati, il cui accesso è distrutto, sui mondi che qualcuno ha esplorato in se stesso, su vite mai vissute, ma che vivono adesso. Il sole sorgerà tra i destini più incerti, per chi non l'ha mai visto e per quelli più esperti, per chi fu condannato a una vita reclusa, avendo un ideale che il potere non scusa, per chi non ha creduto che sarebbe mai sorto un giorno luminoso, o ad attenderlo è morto. Per chi non sa chi è stato nella vita che ha avuto, rinchiuso in un lavoro senza chiedere aiuto. Per chi si crede solo, nella folla e non sente nessuno a lui vicino, ma è vicino alla gente. Per quelli che mi sono più lontani o che hanno. Per tutti i prigionieri che siamo.